la prima regola è averci l'accendino la seconda è averla per una cosa sola che si chiama e su quelle mani salenti ci stiamo ancora scandando qua e ancora luglio mamma mia come cazzo si dice tutti quelli dalla West Coast ragazzo state boni che ci stiamo scandando mamma mia 2014 sei pronto noooo non se lascia un po' con la verna corsa non brano, non ci ha parte della gaude c'è la bua che hanno detto un'altra non ci chiediamo martelli per star tivi che mi facciamo le case qua la nua insana, non stare ancora pura sabato ma pura da qua e lui no HANDI finiti in rombo la giornata è una... Grazie.